Siamo noi tutti! Ciao a tutti, io mi chiamo Romeo Lì sono nato a New York, però tengo a mio padre che era di Napoli No, ho visto le fotografie di Napoli, è bello assai C'è questa, ho Vesuglio, c'è questa, la Porta di Napoli è bellissima Però non posso andare a Napoli perché non ho niente Ma che vuoi sapere? C'è un kilo di pallo ogni volta che io vado a comprare il giornale E io ho sempre un carattere proprio costante E io prendo il giornale e me ne pago, che già fai? Oh, ma la mia ragazza adesso, prima di tutto è bellissima C'è bella faccia, soprattutto poi Spigliato che sa sorridere E a me piacciono le ragazze che sorridono, quello che fanno tutto Ah, perché no, quello mussoso Mi ero innamorato all'inizio di Caterine Però quello è Jack, a me non mi penso proprio E lui ogni tanto, vado faccio qualche battuta, mi presento Sono sfortunato in amore, noi siamo una squadra fortissima, fratello Non scherziamo proprio perché noi siamo buoni Però poi ad un certo punto nemmo pure i diritti nostri, capite? Lui ce l'ha mai fatto, su sciopero l'ha mai fatto E la polizia l'ha mai piegata, perché è da fare come diciamo Ciao, l'amico vostro Romè vi aspetta in teatro, ci vediamo, eh? Mi raccomando, non mancavi, ciao ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao